In queste ore di tensioni a Ferguson, nel Missouri, a far rumore sono le parole di Leslie McSpadden, la mamma di Michael Brown, il 18enne afroamericano ucciso il 9 agosto da un agente di polizia. In un'intervista esclusiva alla ABC, la signora ha preteso giustizia per il figlio, chiedendo l'arresto del responsabile della sua morte. E questo, secondo Miss McSpadden, l'unico modo per restituire la pace al sobborgo di St. Louis, sempre più in balia di violenze e atti vandalici. Per la seconda notte consecutiva, infatti, nella cittadina Stelle e Strisce è stato violato il coprifuoco. Si è scatenata una vera e propria rivolta dopo che le forze dell'ordine, in tenuta antisommossa, hanno risposto con gas lacrimogeni ai lanci di bottiglie Molotov da parte degli oltre 400 manifestanti. Siamo tutti determinati a ristabilire la pace e la sicurezza a Ferguson. La volontà delle persone oneste di questa comunità trionferà sul volere di coloro che invece puntano solo alla violenza e alla distruzione. Immagini queste che stridono con l'appello alla calma rivolto nei giorni scorsi da Barack Obama, che oggi ha fissato un incontro con il segretario alla giustizia per parlare dei fatti di Ferguson. Sul fronte delle indagini intanto emergono nuovi particolari anticipati dal New York Times. Secondo l'autopsia disposta dalla famiglia del ragazzo, sarebbero 6 i proiettili che hanno colpito Michael, di cui 2 alla testa. Il caso è delicatissimo, tanto da spingere il governatore del Missouri a chiedere l'intervento della Guardia Nazionale, e per la prima volta negli Stati Uniti anche Amnesty International ha deciso di inviare una squadra sul campo per verificare la condotta della polizia. Tutto il popolo internauta parla della morte di Brown. Se da un lato un centinaio di persone hanno creato una pagina Facebook a sostegno dell'agente accusato di omicidio, dall'altro il cofondatore di Twitter è arrivato nella contea di St. Louis per sostenere la causa del giovane di colore scomparso. Lui si chiama Jack Dorsey e proprio a St. Louis, 37 anni fa, è nato.